Musica Musica Pesi col bacino, entra con il ginocchio? ...lè, così Lavora lì, bravo, tieni Ok, lavora, controlledo Lavora da qui Non beva giù Non beva giù Non beva giù Vai tutto con le sale! Passa, passa! Guarda il piano! No! Spatemi ma treabbi! Poi spatemi ma treabbi! Vai tutto con le sale! Passa l'allegger! Passa! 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 Bravo! Torni a teoria! Poi stai! Poi stai! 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 Grazie. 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 Grazie.